Precedentemente ho vissuto sul mare e in questa mia esistenza nuova il mare mi ha ripudiato e mi ha buttato sulla riva. Allora mi sono andato al bere, sono un vecchio pirata, non ho più perso, però ogni tanto vado su questo alcune e sogno quello che sarà la navigazione. L'altro mio io invece è rimasto come una specie di scoglio ancorato a terra, questa specie di lacrima che mi ancora a terra. Allora io vado dentro il mio cervello, vado su questa specie di terrazza, là c'è un canocchiale e sogno, vedo le sirene, vedo le muse, vedo il diluvio, l'acqua e le cose. E in fondo, come un vecchio pensionato sul moro, mi sciolgo come un gelato e torno a quella dell'acqua. Voi ragazzi, che stai un...'e no? Voi ragazzi che si stai un'hanno o no? Voi ragazzi, che stai un eccesso e un giungo, uscola lui. Che stai un'acqua, le sono un'acqua, le sono varie sessuale e gli ho fanno e gli altri Arromba, si stai un'acqua, le sono un'acqua, e questo è l'acqua.